Mi chiamo Marlina Paternò e faccio parte di una grande famiglia di contadini siciliani. La nostra è un'azienda che nasce nel 2001 grazie a mio padre, che ha dato appunto nascita e idea al progetto. Poi da 3 anni e mezzo circa ci siamo inserite anche io e Federica. E da più, fin dall'inizio abbiamo prodotto quindi in biologico, quindi facendo attenzione, avendo rispetto su quelli che sono il rispetto per l'ambiente, per la terra, anche il rispetto per le tradizioni. E per noi comunque è fondamentale avere un rapporto più diretto con quelli che sono i principi sulla quale una sana alimentazione dovrebbe basarsi, quindi fare attenzione alla salute, fare attenzione a ciò che si beve e a ciò che si mangia. Per quanto riguarda la nostra produzione, per la maggior parte produciamo vini autoctoni, quindi legati a quello che è il concetto di territorio, e poi abbiamo una minima parte che dedichiamo alla produzione di vitigni internazionali. Abbiamo fatto la scelta di produrre, di vinificare e fermentare in vasche di cemento, e da qualche mese abbiamo cominciato una nuova avventura, quindi oltre alla produzione di vini biologici abbiamo dato vita a 2 nuovi vini con la certificazione bio-vegana, quindi che sono dei vini che si abbracciano tutto quello che è il mercato vegano, ma che quindi mancando di aggiunta di sostanze di derivazione animale, quelli possono essere le volbumine, le caseine, vanno anche a interagire con tutta quella fascia di clienti che soffre di particolari allergie, come per esempio possono essere le allergie ai latticini, alle uova e così via. C'è sempre più attenzione verso questo tipo di clientela, quindi più esigente, e da questo punto di vista appunto abbiamo cominciato già tanto tempo fa, ma non solo a livello di produzione ma anche di costruzione dell'azienda stessa. La cantina infatti è costruita tutta su un piano ad evitare quindi di non poter accogliere chi può avere esigenze più particolari, come possono essere per esempio le sedie a rotelle o qualsiasi altra tipologia di necessità che si può avere.